Io manderei Garkus Ha giocato per sapere voi Smite, Exhaust e First Attack E ha carriato E glielo piglio io casomai No, aveva 7 kill ma Wukong e... Sì Wukong, Lucian e Riven ne avevano 15 Sì Dai ma guardi qua Eh, Dani non li ho visti Allora, sono tutti sui 20k E lui 40 Banna Wukong? Ha carriato lui, cioè Penso che hanno lastrittato Tutte le kill, Lucian e Riven Banni tu già Io lo bannerei Garkus E allora non banni Poi come volete Secondo me quello che si può non bannare è Kaisa Tra i tre che abbiamo scritto Però vediamo Andiamo Due main guide Hanno tolto Vex, sì l'ho visto che è un main guide Tu sei dolore Tu sei dolore Che un sandwich Che cattivi Allora, buona Vex Ah, Lucian Brava Brava No, no, te la piglia su No, te la piglia lui Ivern Ti piace? Va bene? Ivern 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 Piglia Ivern Gianni Prendono Prendono Giocava Top Top Eh Se giocava Orn Ehm Eh, il templo I go with Ari now, what the fuck? Penso... Dice che P l'ha te Dice che gli piace il P Ah Ah Ari, ah ok Ragazzi top Non c'è nessuno che counter a Shanta Sì, ok Chai Abbiamo bisogno di un fronte adesso Qua Vayne è perfetta Vuoi che ti picchi Vayne? Secondo me Vayne è perfetta Eh ma... Ma ti tolgono Ari secondo me Allora vengo a Ari, quanto il Kylo mi è peccato Eh ma possono bandare Vayne Eh si però tra Ari e Vayne non lo so Eh non vai, due sang Quindi? I ban, chi mancano? Eh... Togli Kaisa? Che Kaisa fai se c'è Lucian? Vi picchiamo Vayne Eh toglielo, toglielo Bromo stesso Ho giocato quello prima È fillato comunque Mi sa Vale, se banano Vayne Abbiamo perso Simone Toglielo Bromo Io posso prenderla prima Non abbiamo danni Ora come ora abbiamo zero danni sui danni E io posso prendere Fiore Sì, ma ecco Togmao, Misfortune, Sivir, Tristana, Twitch, Varus, Xayah, Yasuo, Zeri, Ziggs Ragazzi Ragazzi Potremmo più Ere, Camille Ho troppo risposto Io ti consiglierei un personaggio tipo Orno Per come lo vedo io Non è Orno Malphite Posso prendere anche Morte Geyser Anche quello è bello Un bel front, capito? Chi ti viene meglio? Ma il fight è... Traorne morde secondo me è un buono Io direi... Io direi Orno E' caldo Non prendo il pezzo Non va Vabbè, anche loro hanno danni Loro hanno danni Loro hanno danni Ma se prendo Morte Geyser Ho avuto Lucian, no, mi fai il culo Kled, Set Garen Swain Swain No, no, no Frontline bro, tank Allora Orne, ragazzi Garen Ho un Orne, non abbiamo danni ragazzi Garen, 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 Garen Prendi Garen Metti TP, Giovanni O vado io TP Ehm... Posso prenderlo tranquillamente, non ti preoccupare No, no, prendo giù Prendo io? Sì No, TP conari ragazzi No? Inchiari no Tu devi come sciottese L'unico che fa danni Allora Senza di piccino È brutta senza di piccino Non riesce a seguire scende bro Devi per forza metterlo È giocato Eh, io tiro dritto In una lane Se lui... Ah, e vedete quella Non lo so Io ragazzi lascio C'è il... Non lo so Eh, non lo so Eh, non lo so TP, Ignite, Garen No No Se tu dici senza niente luci Di pain Metti di TP Se tu ti bisogni di... Perfetto Perché non seguiremo la scena Capito? Faremo sempre 4b5 Se no Non mi piacerebbe Eh, al massimo Giacchi Gioco anche per i roaming E do le kill a te Non lo so Anche tu dovresti prendere Sì, sì, sì Cosa? No No E qua Facciamo Corden Sì E ora Il 5b5 Perdiamo Nautilus? Sì Coveriamo da lontano Tra l'altro Io vado qua Io metto una ward e basta Cioè Lo metto nel bash della mid Vado qua Eh, secondo me Deve andare top giù Tipo qua Sì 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 No, tu posso hai? No, però Lash Anche il nostro Devo flashare Devo scendere? No Non ce la fareste Guarda quello Quando ha flashato, guarda Ma come mi ha preso? Ma Ero qua Mara Diciamo Warf Erano tutti lì comunque Raghe Chi ha usato il granite da loro? Nautilus penso Nautilus Allora così Così E basta Mi sa di sì Ah, anche Shen Ok Warf, Warf Sicuro voli Start a bot Gli prendo il blu Mi camperanno bot sicuro Non abbiamo entrambi i flash Ci sono forti, venti volte Sempre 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 gaccati Sempre gaccati Sempre gaccati E' morta Mi sta venendo meno E' stata portata una stronca Mamma Io ho qui la lei Ma Ero Ero Sarà Big potterà Big potterà Big potterà Vain Però mi l'hai detto dopo veramente Ma scusa ma Lucian Non è Tipo il counter di Il primo counter di Vain In lane C'era qualcuno qua C'era Lì qua C'era Riva, riva, riva Dimmi tu No, non penso di essere andato Vai proprio in Non trovo qua Ma ci siamo scambiati la La giungla C'era Il top size Sto andando qua No, no Era bot E' qui Vabbè Io sono al 2 comunque Ok, io farmo eh Si si farmo Cerco di fare 6 prima di 2 C'è la scappetta a bordo C'è una app per Roaming tra poco eh Allora Minuto 5 Di stagione ormai Prendiamo chi lecce Allora Mettiti qua No, cazzo Niente Niente Comunque ora viene qua C'è sicuro Ah, una ancora lì Vabbè Anche la bot Cazzo Arrivo Ci sono Flash Scendo Ok Buono Bellissimo Vado qua Ti avvo io? No, no Ma lui non ha ATP Sto facendo questo qui Eh, sto beccato Mid è free eh Vabbè Arrivo Sono Arrivo qui Cioè, arrivo qui Tra poco 2 min Vabbè, ecco lui eh Inizio a ingaggiarlo Arrivo No, cazzo Vabbè, non fai Va benissimo anche lui C'è Voli, vabbè, ok Vabbè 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 Il drago ce l'avessi di danni, vale? Se ti segui io No, io no Vabbè, non l'abbiamo mai privo Ok, ok Sono quasi a fare il 6 allora E poi, ce la giochiamo con bot Al prossimo back facciamo drago Guardo i livelli in più a mano E che fa? Vabbè, non ho in shot No, no, ci sta io Vabbè, non ho in shot Nessuno Ok Sono ando back Guarda quanto mi manca per il 6 Faccio una wave Scendo bot E poi vediamo il drago 6 minuti e 10 in sto bot Non c'è da volantare Quello è già a top mana mid Che cazzo ha fatto? Non lo c'è in game ball Eh, forse fanno il drago Perché la bot sale? Se fanno il drago Vabbè Vabbè Sì Sono andata un bacio Che c'è Che c'è Ho il 6 eh Diggs qui Sono 4 qui Adesso arrivo, arrivo Io sto apposto Vinciamo Valè Arrivo alla ulti scende ok vado sotto lui andate back andate back e ci voglio non devi fare il caso me resta solo qui non c'è nessuno Ciglione Ciglione Gianni devi cariere tu questa partita A me ne capo Ti ammazzo lui Non ammazzo io luce No Ehh sto a trattare Socieno C'ean ulti ti basso ragazzi Puscia come un maledetto Shen è venuto a piedi Ottimo flash Come hai fatto a prendermi Shen e biocane che stavano l'altra volta del mondo? Flash in Outro Poteva andare molto più clean ma Non doveva andare ma con la dentro Era inutile Ha puntato Shen l'hanno distrutto top Cioè proprio l'hanno ucciso completamente Invece avete dato due ore Una kill e un assist Più volte dirlo Gio io non l'avevo sentito e non ci dovevamo andare Fratello mi metto a urlare come un pazzo Mutatevi tutti e parlo solo io allora Calma, prima cosa calmati Eh porco di m***a ogni cosa che vi dico non mi sentite non lo fate C'è blu quando vuoi e due minuti sta up C'è blu quando vuoi Fra 80 secondi muro di nuovo Sì penso che sono in don Potrebbero fare herald E' senza di te Tutto te Vabbè Però porto Gio non lo voglio veramente E' anche un gioco Questo mi ingaggia sta trollando Faccio faccio Nautilus Nautilus può romare Basta Chi era? Chi era questo? Forse Nautilus Non lo so non c'è bot Ok è bot Nautilus Chi è? C'era voli Forse voli si Romo bot? Questa Non ha flash Luzion no? Ok ci sta ragazzi Non t'hanno visto Dovresti ingaggiare Chi prendo? Chi stanno ingangiando loro Odonaut Ok ok è morto è morto Prendiamo lui? Sì sì Sto provando a fare questo Io sto proxando Ma è una buona idea Non lo so Se ci sei tu sì Se sta facendo l'herald è giusto Perché lo porta là il Junder Bravo Gio non Non lo posso davare a quello Se prende le placche E lui sotto torre parma malissimo E non pure Spide Bravo Gio non giusto Oh Ho preso Madonna Dobbiamo fare da Scappate Via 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 Gravi via via Gravi Quarta secondi arriva C'è il drago Preset drago 25 secondi Giovanni Busce Con malato si scendono un portare Giusto Ziggs è ancora top E se ulta Givappiamo il drago Ziggs vuol dire qua Se ulta Shen Givappiamo il drago E Garen diventa Yugi Questa ancora è squishy Il bot miss Fanno il drago 38 di Magic Ress Ci prendono vision qua Io non fai il drago E loro non bottano sempre più Vabbè Quando volete Io gli crescio Il vostro Shen Quando devo vivere Aspetta Vediamo se è vero Se mi mettete vicino Io lo rubo quel drago Lo sapete Ci potete andare Ah Shen non può buttare È nato di scuola Io sto prendendo Ziggs Forse muoio io È morto è morto è morto È morto Ok Ha un quarto di vita Ziggs comunque Vabbè lo dobbiamo lasciarsi Lo lasciamo Vabbè se riesco a rubarlo Ziggs ancora R per voi Il passe feina Quando gli avano Allora che ci fascino Non farei Riesci a difendere Forco emotional Eh ci provo Voli ci ulta Vengo Va Vengo Va sti Dovete Valerio Io sono Zona Bot Ok Non Sto andando mid Non direi che venga Non la ultima C'è un ulti up Secondo me 4 bot Ecco qui, ecco qui Occhio qua Voli, voli, voli Ho fatto un debito Ce l'utilisci, ce l'utilisci Allora, non è giurata bene Sto pushando un maledetto Sì, esatto Ora andiamo back, non dobbiamo paidare Back, vado top all'herald Bravo, bravissimo Comunque non sono tantissimo indietro di farm E ho give a bot tantissimo Ottimo Così dobbiamo giocare ragazzi Con quel bastardo che splitta come un bastardo Cazzo Tutto si deve prendere Quella sua madre mi prende Ora, possiamo anche sbappare Però forse ho troppo irli E non ci sono obiettivi Io ho questo, quindi Ehm, ora che è caduta questo Dobbiamo avere visione fino a qua Eh sì, però mi scantambe Io ho questo qui che mi scade trappoglissimo Un minuto Ma mi sto facendo lo spacca scafo comunque C'è splitto tutta la partita Sì Questa partita la devi fare Ma hullbreaker fra Hullbreaker Ah è spacca scafo è questo qui Con l'engage che ci fanno bot perdiamo eh Vengo io? Non ho la ultima scena Possiamo prendere tor Non lo so, secondo te tu prendi vantaggio sempre a spaccare fra Guarda, io ti posso dire che ho flashes Lo slow phone e la ultima Io ho l'era tra 30 secondi mi scade Quindi facciamo qualcosa Vieni, allora facciamo qualcosa a mid Dove dovremmo provarlo? Io lo devo mettere Bene, ci sei mid? Che bot? Lo devo mettere per forza Vabbè, ho fatto bene Sono ancora a morire Sono a flash lui Sto volendo dire muore Eh, forse c'è il mid Forse c'è il mid No, penso sia voli Non cade? Eh, no, c'è anche Shen Ok, Shen Sì, grazie Sì, grazie Vabbè Vai, tu prendi tutto Shen era mid Shen era mid Ora non più Ok Vabbè, perdesse io Si vedeva la cosa che si spostava Sto prendendo da Ziggs Gli flash al boss Sicuro? Non ha flash lui UR muore Allora, lo do back? Compro questo se vado back Ti do visione, vado io qua Oppure Daisy perdeva Fatti il red, Garen Eh sì Ho il tp up Posso tippare bot, ragazzi Però non ho la R Ma in caso Non lo so Se non volete fare niente bot Possiamo pure Io posso show la mid E poi ci sono Io non lo so se vinciamo Poi ci possiamo provare Con Pain vinciamo assi Mille per mille Vai ci sto anch'io Ok, quando volete? Vale fammi sapere Faccio blu tra poco Te lo prendi Allora fammi fare l'undici Fratello, guarda Fala, fallo C'è Bolly Ci voglio non devare C'è Bolly Ci voglio non devare Ok Poi... Puoi tpare su Daisy comunque Se non ce l'ho guarda Ok Però poi la rendo inutile, vero? Per un poco Sì, ho il tempo del tp Ok Bolly, Bolly, Bolly Questo è lì allo 8, fratello Io tra il livello sopra Ok Non ho visione di me Ok Guarda Flesha Alla ulti Ulti, ulti volibeer Go, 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 go Vai, vai, vai Non ulti volibeer Nautilus Guardate mister Luciano Io si ho ultato Non è in basso Oh, buono Buono Ok Buonissimo Drago in 32 Questo qui mi sa che lo possiamo fare Torre Subito Torre la dobbiamo calare No, raga No, raga Stavo grattando il naso Vole il pinno a R Vole il pinno a R È inutile questa cosa che ho fatto Ho il cuoricino Up Ma questo qui si può morire Eh no, ma non sappiamo dove sono gli altri C'è il drago, no? Sì Sì E Shen è ancora top L'ho visto qua Sì ma non si viene Drago tp up Dobbiamo aspettare a Fenn Fammi fermare Da questo sta trollando Mi possono flashare addosso Ragazzi lo stanno per fare Adesso sta trollando sto Shen Eh Stiamo regalando così Sì eh No, io mi flash addosso Noturus Allora basta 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 Vabbè Giovanni Comunque Vabbè Vabbè Allora Al massimo Fatti l'harald Valer Sì E' pure worth Valer Ci devo andare già prima Dal prossimo mi fa molta attenzione Ci devo andare già prima Eh vabbè Allora Ci sto John Nel prossimo Giovanni bot Fate l'harald Guarda questo Out of mana Guarda notius Uno qualsiasi Vabbè Prende le six Eh Vabbè L'harald L'harald Uno l'harald Vabbè Scegliere il pallone Eh Un t-shirt Guarda Io devo sparare Sempre a pusharlo Guarda questo qui Sono Ok Perché lui Mi segue Da uno Ok Cioè devo essere Deve essere lui Da me Non io da lui Oh Pain bot Sì Eeeh Io mid Cioè il dog dog Spacca scapolo Mid l'abbiamo preso Mamma ne va L'ho vissuto Dusciate Duscio top L'ho vissuto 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 I blu l'ho rotto Ragazzi l'ho rotto Io ho herald, prendiamo sta torre e herald mid Ok, faccio inizio fra i blu eh Possiamo fare anche T2 forse Poteva andare anche top Arrivo No ma... Stai qua con me, stai qua con me Forse possiamo fare anche T1 Vabbè falluto falluto vai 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 Voli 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 Ci hanno, ci hanno Ci hanno, ci hanno Ci hanno ce l'hai Forse c'è... C'è Lucian Ho preso Lucian, prendo Lucian no? Io prendo T2, prendo T2 Vabbè basta C'è Baron ovunque tra pochissimo C'è Baron tra 16 Se l'Italia ti prendo T2 Sono morto Pen Ah parmaio come sono scemo Sono morto pure Ma è bad scusate Sì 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 Altrimenti questo Tra un minuto e mezzo dobbiamo essere al drago per forza Bende red C'è smite Sì Guardate questo ragazzi, sta salendo qua Bado bot Jacky Sì sì, lascia a me Sì c'è TP, bravo Io dopo Io sono un passante in niente Guarda Tu si muove assente Tu splitta Fran Però Shen viene Beh ho chiamato il tipo di mocha la fischio Quanto a quanto Flasho zix Shen ulti? Ulti Shen Morto No Mamma mia quando l'ho giocata ragazzi Ok Oh Vengo gioco Drago Drago, Drago subito dobbiamo No dobbiamo setupare Drago, quei inferno è fortissimo Occhio pain secondo me sono lì Sì ha tipato uno bot Sì sì ha tipato zix E c'è dietro E vabbè vai di qua Stiamo scendendo Ok Va bene va bene Drago in venti si può fightare prima di Con Giovanni è huge Giovanni huge Voli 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 Raga zix zix 1 2 Adesso Andiamo Drago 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 Ok ok Annumerabili da tutti Oltre a Drago iniziamo anche a girarci eh Io già lo faccio già lo faccio con Shen Va anche qui trappolone No Drago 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 Andiamo andiamo Entrate con la Q di Ivern Fuori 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 Non ha la ulti però Eh vabbè fuori lo stesso Vabbè Vengono tutti dal vostro lato da qua stanno tutti I uniti Squagliate Forse prendo luce a me un momento Drago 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 ANDRA dividi Ok Diciamoci A me non piace Gegenere Guardate mi guardatevi Ora esatto Ora esatto La un'amore Stav disadvantaged Sì, è solo close, è solo close Un po' via, un po' via Beh, due per uno, più Drago, sono morto, possono fare Baron Non possono fare Baron Stiamo andando a me, stiamo andando a me La torre la possono creare Ma nemmeno sto io Io sto perdendo per questo, raga, dio cane, bastardo Palle È troppo brutto, ma non si è meglio Ziggs no flash, Ziggs no flash, bravo Anche Shen no flash Che sei da Leon? Buono, buono, buono Vai fratello, vai, vai, gioco per te, gioco per te, vai, vai, vai Vai, vai, muni, muni, vai Oh, sono morto Lo guardo questo figlio di puttana? Sì, sì, fai la foto Baron, raga, Baron, quattro morti, Baron, subito Baron, Baron, sì, sì, vieni Io pusho mid, no? Non andando subito a Baron Pushate mid, secondo me lo facciamo in drill, Baron Ok, chiamatemi se dovete andare a Baron, ragazzi Ok, provo a pusharlo È la gianza Volete che venga su boli, io ce lo fate Ok, sommetate il coso, perfetto, vai, vai, fatelo S'entra S'entra su di lui, ragazzi Arrivano in drillato tutti gli altri, ragazzi Sono su boli, vieni Fatelo entrare Attenzione allo smite valere, io ci sono Occhio allo smite valere Ragazzi, è un 50-50 Bravissimo Ce l'abbiamo? Muore, muore, muore Ammoni, ammoni Back tutti Dai, ragazzi Vai, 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 tutti mid, aggressivi, vai Top push tantissimo Quattro top, uno bot Eh, mi sa che dobbiamo difendere la mid Eh, vedi che fa il mid, vedi che fa il mid Potete anche difendere, potete anche difendere, potete anche difendere, lasciatemi spittare No, no, ma che difendere, usiamo quattro mid, uno bot e va bene al momento Dico, se loro forzano Se loro forzano Eh, andiamo top, andiamo top, seguiamo George Voglio dire, non c'è bisogno di forzare No, no Questa torre, guardate da torre bot, che ha l'interesse Col Baron, raga, non forziamo Baron Vi ricordate la farola magica Col Byron Baron, pushiamo e basta Eh, missano tutti in mappa Secondo me, cinque da Giovanni Ok Shen L'oviglio Sono qui, in realtà Fate torre, fate torre Continua a pushare, Giovanni, che noi siamo già uno di vantaggio Ok, è morto un altro, finiamo il game, puoi venire qua, Giovanni Finiamo, finiamo il game Eh, no, no, prendo Finiamo il game Va bene, sono all'incipitore Ok Sto prendendo Venite, venite Aspetta, aspetta Fuori da quello Ok Posso pigliare i zinx Sono spawnati Spawnano tra poco Ok, la torre, prendo il reset, ragazzi Da me, da me, Poli Ok Shen ha ultato Secondo me ce ne dobbiamo andare Sì Sì, ci dobbiamo andare di corte Mid, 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 mid E ce ne andiamo Mi è più in del game, se ce ne andiamo E ce ne andiamo Raga, quattro secondi Il back di coso Di Baron Subito Oh, shit Tu te li ammazzi, Geoffors Holy shit Drago in cinquanta Andate via Che è la loro soul È sempre la loro soul Sembra la loro soul Eh, mi sono portato Bravo, bravissimo Bello Quello può morire Va bene, va bene così Io arrivo Io arrivo al drago Occhio che non hai visione qua Ma davanti contro davanti Sono bellissimi Che cazzo fa quelli Vado a prendere la shanna Vado a trollato Dai, mi ho trollato Ho trollato ragazzi Reportatemi Ma che fa flash a quella Ma stanno trollando veramente C'è drago Ma questo lo perdiamo Il drago mi sa che lo perdiamo Eh, report me Report me, bro Come è andato il drago? Shh, tranquillo Venite Ma mi sa che lo prendo Però ci muoio Guarda che io sono Affidatissimo Pain pure Pill pain Possiamo vincere tranquillamente A volley per lo one shot Vai, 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 vai C'è un oggetto Io tre Allaicchia Eh, adesso vingono loro Lusano, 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 lusano Lusano, lusano, lusano Eh, vai, Giovanni Possiamo andare Possiamo andare Eh, sì Fanno il dio dei danni Basta, basta, ragazzi Eh, giochiamo di wave Mid Abbiamo due inibitor 1,50 baron Esatto Dobbiamo prendere il terzo inibitor E finire Giorgio Devi venire No, non botto Non botto Io botto Vai, vai Siete uno e meno Siete uno e meno Siete uno e meno Non c'è bisogno Un minuto baron Io vado a setupare Esatto, esatto Voglio il baron io Abbiamo tre inibitor Il baron è fortissimo Prendete tutto Visione qua Anche Io che c'ho il potenziavento E qua c'è un bel super minimo È che tu non hai di più in giù No, ok Vabbè, lui tira dritto Lui tira dritto Se vi vengono vince la partita Però non vi dovete fai ingaggiare Aspetta, vieni via Gruppiamoci qua Vai Giovanni, tira dritto Un malato Vai tipo anche verso Vai anche verso La mid Ti vuoi prendere inibitori Quando vogliono salire Verso il bar Un'ora Sì, ho capito Già, verso di me Ok, basta Battirò Baron Vegione fa quella cosa Sì, non morirò Baron, Baron Siamo in ritardo Per il baron Pen, pen, pen Vieni a Baron con me Già, ho occhio Sì, sei tranquilli Sono a distanza Tu è qui Ma questa è free Ok, free baron Stanno cessando ancora Va bene, va bene Tutti qua E giustamente Fai, fai tutto Non serve più niente Non i draghi Che erano messi ieri Ok, raga Sono huge Ora, Baron Aspettiamo Giovanni Che splitta Vince da solo Ma anche Anche se noi Anche se noi Non fightiamo Zitto, Giovanni Anche se noi Non fightiamo In quattro Giovanni Vince da solo Ok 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 Blu quando vuoi Pain Ah, state trappando Comunque quando vuoi Dura due minuti Ma non penso che vengono Fino qua Guarda Fain Sul GX Ultiscene Guardatemi Sì, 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 sì Vai, vai, vai Sì, sì Sono sempre pure Lucian, Lucian Lucian è morto Ho il reset 3 secondi Vai, vai, vai Caprius è morto Vai, vai, vai Keep going Allo slow Allo slow C'è ne è morto Sì Sei chi tu? Vai, GG Che cazzo è? Comunque come performa Gigi Giorgio è assurdo Cazzo ogni partita performa l'addio Soprattutto con la botte che hai fatto prima Anche sotto pressione Anche intanto Anche facendo perdere di giro di partito Oh, sto nero è meglio di Franchicek Sto nero È diamante questo qua Attualmente Faccio due con lui ora Siamo in finale Già ci abbiamo l'avversario, madonna Eh, durato mezz'ora Madonna